Una volta c'era un guardiano dello zoo che amava gli animali e le donne. Aveva due moglie che sono scapiti perché era pazzo. Il suo pesatampo stava guidando cammini. Era un spirito libro. Amava ballare in strada con le donne. Amava dormire nelle ombre. Un giorno aveva il pranzo in piazza con la donna più bella del mondo. Dopo bevano del vino sì e renda conto che era pazzo e corse via. Al corso ha chiamato il suo nome Honolulu. Era già in auto. Una volta l'eloha lasciato gridando. Tu sei pazzo! Vado hai ho intenzione di sposare mio fratello! È andato a Baghdad. Il traffico era passante. Peggio di Roma. Le strade erano rumorosi. Peggio di Roma. Improvvisamente, Honolulu era in ospitale. Malato di muore per l'uomo che la ha lasciato a Roma. Tutto che era in Baghdad. Non c'erano vogli. Così ha inziato a camminare lungo una strada. Ha incontrato un camelo. Il camelo lo ha capito e lo ha portato diritto di Honolulu. Ha chiesto i medici che cosa ho bisogno per fare migliore. Pizza e gelato da Roma. È facile. Ha portato le pizze grandi. Il suo amico dello zoo lo ha visitato in viaggio di nozze. A volta era felice. A volta era triste. Ha giocato a baseball con la gente del posto. A volta è bam down. Lui Le ha visitato tutti i giorni. Poi, tutti i suoi amici animali e amici persone. Anche l'ostruoso quando hanno sentito la nozze. Honolulu ha ricoperto. Si sposeranno e vissero felici e contenti. I'm a fish in the sea. I'm singing, follow me. Everything is alright. I'll be the one to tuck you in at night. And if you...